Ballando col Buio È sera, ma Alice vorrebbe ancora giocare e non si accorge che Buio sta arrivando. Entra piano piano dalla finestra come una nuvola nera, mentre Alice gioca, ride e si muove leggera come una ballerina. Buio cerca di nascondersi scivolando lungo il muro, ma Alice l'ha già visto e non ha affatto paura. D'improvviso Buio si fa più grande, oscurando tutta la sua stanza. Ma Alice sa che Buio sa che lei l'ha scoperto. Con un gran salto attraversa la stanza e lo prende sotto braccio. Cosa succede? Cosa vuoi fare? Non lo vedi? Voglio ballare! E dopo tanti salti, giravolte e capriole, bevono insieme una deliziosa cioccolata calda. Ora Buio arriva ogni notte per ridere e giocare insieme a lei. Ormai amici per la pelle ballano per tutta la notte. Ma quando sono stanchi e assonnati, Alice spegne la luce e sa che Buio sa che è tempo di dire Buonanotte!